sì io lo sto facendo sì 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 ecco Sì, sì, sì. Ci sono giorni qua da noi che la nebbia non ti fa capire chi sei e dove sei e dove vai è perché ci sei nato e quando mai ne uscirai? Se tu mi guardi così, quasi sussurrandomi come colore ci si natale che colorano quello che è e quando non ti fa capire chi sei e dove vai e quando non ti fa capire chi sei e dove vai e quando ti fa capire chi sei e dove vai e quando ti fa capire chi sei e dove vai Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.